Sì, è una tragedia? Ma è venuta bene! Non so, se lo esceva così... Non ci piace? Come no? Troppo luce. Oh mare nero, mare nero, mare nero Ma Candy l'avete fatta poi bene? Adesso l'avete fatta benissimo. Sento che è il momento di Candy. Candy Venite bene in teore? No, dolce Candy Venite bene in teore? Oh mare nero, mare nero, mare nero